Io tifo in pavide e tu è lo slogan della campagna abbonamenti 2014-2015 della SIECO Service in Pavida Ortona che dal 20 agosto scorso ha iniziato ufficialmente la nuova stagione. Un messaggio che richiama l'arma in più di questa società che ha potuto sempre contare sull'affetto e la grinta del suo pubblico. La sottoscrizione dal 2 settembre prossimo sarà attiva presso il Palazzetto dello Sport, presso la sede sociale in Via Papa Giovanni XXIII. Io tifo in pavide e tu è nata in una serata dell'ufficio stampa dove ridendo tutti dicevano Io tifo in pavide e tu e quindi abbiamo deciso di dare questo slogan alla campagna abbonamenti del nuovo anno. Con un sorriso smagliante di una bambina che si chiama Elisa, che la ringraziamo. Gli abbonamenti hanno gli stessi costi dell'anno scorso. I prezzi degli abbonamenti rimarranno invariati rispetto alla passata stagione, a sottolineare la volontà della società di andare incontro alle esigenze dei propri sostenitori. Questo il costo degli abbonamenti. Abbonamento Gold, socio sostenitore, 150 euro composto riservato. Abbonamento intero 60 euro. Abbonamento ridotto 30 euro dagli 11 anni ai 18 anni ed over 65. Per quanto riguarda il costo del biglietto intero sarà di 6 euro, mentre quello ridotto di 3 dagli 11 ai 14 anni ed over 65. Tutte le informazioni comunque saranno consultabili sul sito della società all'indirizzo www.impavidapallavolo.it, sulla pagina Facebook Siego Impavida Ortona e su Twitter Impavida Ortona. Per chiudere facciamo insieme, forza! Forza Impavida!